no raga mi hanno fatto saltare l'elicottero Dario dai ti comprerò un elicottero nuovo con blackjack e squillo di lusso senza blackjack anzi senza blackjack e neanche squillo di lusso c'è un altro bersaglio taglia qui ho rimediato altre come va? tutto a posto? ho rimediato altre 33.000 dalle casse in giro dico qui c'è un'altra taglia attenzione il salto c'è un'altra taglia ma non c'èmo 100.000 se la rischiamo? certo che se la rischiamo oh e quello? oddio l'ho preso sotto uno l'ho ammazzato manca uno è quello con i soldi è fuggito è fuggito era quello con i soldi no raga l'ho preso sotto no raga l'ho preso sotto attenzione UAV arriendo portato per fare il ripollimento wow sono spiega dal qui anche ragazzi movimento tosi c'ho una cosa qui sopra a me che si muove la magia eccole very well played ok, morti c'è qualcuno? oh, cecchino, cari cari cari, sniper dove? qui inside, qui inside oh, cecchino a me oh, cecchino a me io sono due armor drag 1 ok, le rush ok, stai rush tu stai rushando si, a me stanno rushando ok vai a te, vai a te no armor no armor c'è uno dietro c'è qualcosa che c'è porca puttano, non mi si arrampi ragazzi, ho due ragazzi qui c'è mu kötü occhio alla mia farina è la mia amata curata le montagne armor drag 1 ok taglio il giro situations indietro 1 è morto 2 morti Sniper Sniper, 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 sniper qui Sniper un po' là Sليgo, fatti, fatti Highv wieder Non vi lo sogre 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 Noi non можем tra único Sì Ok, a terra. Ciao, le piastre di avanzo. Vuoi morire? Hanno ciappato il nostro a dietro. Morto? Ehm, not. I'm down. Staffa al giroppo. Sono stati qui, occhi aperti. You need to jump down. Vaffaculo. No, sono morto. Che manovre basile, quelle serie. Di qua e di là. Signore e signori, benvenuti a bordo del volo-commando VLF. Come potete vedere è la vostra sinistra, la vecchia cava abbandonata di Cabo Co. La signora Fletcher ha ucciso centinaia di migliaia di persone. No, con i fucili a pompa, no. No, no, no. Oh, anzi. Come sta a fa... Sto spawnata adesso, fammi spawnare. ... ... ... ... ... Oh, ma guarda che mica stanno a fa' fuori strada, eh. ... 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 sono gli amici di daniel steiger c'è un elicottero sopra il nome si è esplodato così che invecille non sto a dire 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 tu stai a correre come un matto contro la corrente mi sono raffrezzato no mi stavo porco mi stavo a cura ammazza non mi mette la cazzo di cosa grande tirami su siamo morti due no don't worry si ciao dietro è noi allora si vede una terra qualcuno qui dentro oh passi sono a salì fermo aspetta l'hanno vista l'hanno vista mario flashbang lanciata alzati subito dai mo no dietro di noi dietro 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 mario come stavo a cura il grillo disse un giorno alla formica il pane per l'inverno tu ce l'hai perché protesti sempre per il vino aspetta la vendemmi e ce l'avrai mi sembra di sentire il mio fratello che aveva un grande giro nel Perù che aveva un po'